Musica Che palle Non c'è un cazzo da fare oggi Beh ma forse ho un'idea Andiamo a trollare gli altri utenti Facciamo schizzare male Allora prima ci nascondiamo Al radar E poi Facciamo questo Kabumete Oh perché non è morto Beh no dai scusa Eh che cazzo Vaffanculo Oh merda Cazzarola Ciao Lui ne ha la banca Giusto Quindi quando esce In Italia Dammi sta macchina Dai sta macchina per favore Ok Ci chiamo la nostra Bella così Oddio si è impallato Oh che cazzo è successo Oddio non va avanti Vai non parte Oddio ma No Guardate non muore Non muore Oddio Sembra un preservativo Fucsia Dai voglio un preservativo Fucsia Non muore Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.